Tra i paesi che sorgono alle pendici dell'Etna, nella valle attraversata dal più importante fiume della Sicilia, il Simeto, sorge Adrano. È un territorio che risulta abitato dai Sicani quasi un millennio prima di Cristo, ma fu sotto Dionigi di Siracusa che qui si concentrò l'egemone volontà dei Greci. Nel tardo Medioevo, dopo i Saraceni, arrivano i Normanni. E splendido esempio della loro presenza è il castello che si trova nel cuore della città. Intorno, sulla stessa piazza, la chiesa madre con il colonnato intarsiato di pietra lavica ed il palazzo della Congregazione dei Bianchi, oggi sede degli uffici comunali. La gran parte di questi palazzi sono stati edificati tra la fine del Settecento ed i primi dell'Ottocento, contribuendo a completare una pianta architettonica che al suo interno racchiude il monastero di Santa Lucia, il più importante monumento di Adrano. La fondazione del monastero benedettino si deve alla contessa Adelasia. L'edificio è ubicato fuori le mura cittadine, nell'attuale quartiere detto Maria Santissima delle Salette. Altrettanto suggestivo è il Teatro Bellini, una piccola bomboniera, interamente ristrutturato ed ancora oggi fruito. E prima di lasciare la città, date uno sguardo anche alla statua di San Nicolò Politi. Non meno interessante e di più antica memoria, il Ponte dei Saraceni, che da più di 1000 anni sfida il Simeto. Intorno una natura ancora incontaminata. Le coltivazioni prediligono l'oliva nocellara dell'Etna, che genera un olio profumatissimo, ed i fichi d'India, che si raccolgono fino a Natale. Ma è a Pasqua che le tradizioni adranite diventano imperdibili. Nella tarda mattinata della domenica si svolge la sacra rappresentazione settecentesca della Diavolata. I diavoli cercano di convincere l'umanità a restare dannata, poiché il cadavere di Gesù Cristo, che è risorto, non è più nel sepolcro. E via Murdaro! Ma interviene l'arcangelo Michele, che sconfigge definitivamente Lucifero, liberando l'umanità. Angeli e diavoli, storia e tradizioni. Ecco l'irrinunciabile mix che propone Adrano. Buon viaggio!